Pesce. 30 secondi all'inversione Il del pesce. picchetto. Dai. Vedi tutti e due. Pesce. Orco! 5, 4, 3, 2, 1, sulle canne, inversione di picchetto. 4, 3, 2, 1, via, canne in acqua. 46 strati. Esatto, ok. Perché mi farei un'isola adesso, dormite un cazzo, no? Io devo dormire sugli orsi e no. Così sono di buono. Pesce. Io botto di fare ma c'ha qualcosa all'ala perché se la vedi mi viene da fuoco. Oh. A mangiare il gatto che devo dire. Sta bene cosa fa per Porco! Dai, Cristo! Pesce. Segnata la mia? Stavo vedendo se veniva anche quell'altra. Sì, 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 tranquillo, tranquillo. Piccolo parziale, il numero 8. Buona. Papera. Volo via con lei. Le dogani. Oh. Non tengo un pesce, mi sa. Pesce. Pesce. Pari 5. Buona. Sì, è incazzata, Io. Se ti bombardano così fermo, ti cazzo che ho capito, ma lei che mette i coglioni. Buona. Dio Cristo. Pesce. Vedo. Dovete fare calcio delle pappe per figlio. Buona. 7-1. Pesce. Oh. Sono un po' puttana,
pesce. Io poi la schiena, io figa. Ma sì, vabbè, ma ci rimetto la schiena a fare quei lavori qua. No? 30 secondi, fine turno. Pesce. Dio porco, ma guarda quanto è grande. Cioè, Che cazzo cioè- la dovevi far volare? ah ma sì, ma guarda quanto è grande, non è che ci vuole. Sugarello? Allora, guarda qui. 5, 4, 3, 2, 1, sulle canne. 4 minuti.